Le sette gioie di Maria, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Tempio della Trinità, ornamento della suprema bontà e misericordia, per questa Tua gioia noi Ti preghiamo di meritare che Dio Trinità abiti sempre nel nostro cuore e ci accorgi nella terra dei viventi. Ave Maria, stella del mare, come fiore di non perdere la bellezza, a causa del profumo che emana, così Tu non perdi il cantore della virginità per la nascita del Creatore. O Madre Pia, per questa Tua seconda gioia, sii nostra Maestra nell'accogliere Gesù nella nostra vita. Ave Maria, la stella che vedi fermarsi sul bambino Gesù ti invita a rarregrarti, perché tutte le genti adorano il Tuo Figlio. O stella del mondo, farà che anche noi possiamo offrire a Gesù l'oro della purezza della nostra mente, la mirra della castità della nostra carne, l'incenso della preghiera e dell'adorazione continua. Ave Maria, una quarta gioia ti è concessa, la risurrezione di Gesù il terzo giorno. Questo momento rafforza la fede, fa riconoscere la speranza, concede la grazia. O Vergine Madre del Risorto, effondi preghiere a tutte le ore, affinché grazie a questa gioia al termine della nostra vita, siamo riuniti ai cori beati dei cittadini del cielo. Ave Maria, hai ricevuto una quinta gioia quando hai visto il Figlio salire alla gloria. Attraverso questa gioia imploriamo di non sottometterci alla potenza del demonio, ma di salire al cielo dove finalmente possiamo godere con Ti e con il Figlio Tuo. Ave Maria, piena di grazia, la sesta gioia te la dona lo Spirito Santo Paraclito, quando discende dall'alto a Pentecoste, sotto forma di lingue di fuoco. Per questa Tua gioia noi speriamo che il Santo Spirito bruci col suo fuoco di grazia i peccati causati dalla nostra cattiva lingua. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con Te. Alla settima gioia Cristo Ti ha invitato quando Ti ha chiamato da questo mondo al cielo, innalzandoti al di sopra di tutti i cori celesti. O Madre e Maestro, intercedi per noi, affinché anche noi siamo innalzati al sommo delle virtù della fede, della speranza, della carità, per poter un giorno essere uniti ai cori dei beati nella gioia eterna. Preghiamo, Signore Gesù Cristo, che Ti sei degnato di rallegrare la gloriosa Vergine Maria, con questa gioia settiforme, concedimi di celebrare devotamente queste medesime gioie, affinché, mediante la Tua materna intercessione e i Suoi meriti gloriosi, io possa essere sempre liberato da ogni tristezza presente e meritare di gioire eternamente della Tua gloria, insieme a lei e a tutti i Tuoi santi. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.